Sì? L'avviso della macchina non ti è bastato Hai voluto fare all'uomo forte Ado non hai né il coraggio e né i pad Mi creda, l'ho dovuto fare Non ho potuto evitare Senti, ora questa tua bravata ti farà piangere lacrime amare Ma che volete? Volete la mia pelle? Prendetela Ma finiamola con questa tortura Non è la tua pelle che vogliamo Sappiamo dove vanno i tuoi figli a scuola L'hai voluto tu? Andiamo a fare con te Andiamo a fare, eh E muoviamo, dobbiamo fare l'altro con te Sospendete la panificazione Fermi tutti E perché dovremmo farlo? Perché è clandestina Perché non ci sono i requisiti genicosanitari Perché è tutto da bruciare qui dentro Sì, ma io aereo ne sciatogaccia Ci rientri di nuovo E subito Mi raccomando Se si muove Sparagli un colpo in testa E tu Abbassa quella pala Prima che ti faccio un occhio in fronte come Polifemo Maledetti forni E chi l'ha inventati Ci ha rimesso la pelle Quel tizio là Dov'è? Fatelo rientrare Domani mattina L'aspetto nel mio ufficio Abbiamo un conto in sospeso noi due Da regolare Maresciallo Io non la conosco Solo per sentire lo dire D'accordo Domani mattina In ufficio Dobbiamo regolare dei conti in sospeso Dobbiamo regolare dei conti in sospeso